What's good everyone, benvenuti nel mio canale. Questo è Mauro che vi parla e oggi andiamo a reagire a Shakero contro nessuno per gli ottavi di finale del Genova Hip Hop Festival. E qui ci spacchiamo ragazzi, eh. Abbiamo reagito per primo a BLNK contro Shane perché è stata richiesta da tantissimo tempo, però visto che c'è stato tutto il contest, ricominciamolo da capo, dagli ottavi di finale, andiamo a vedercelo tutto, visto che mi avete detto che merita abbastanza. Nessuno, lo so che me lo state continuando a richiedere contro BLNK, lo faremo, non abbiate troppa fretta ragazzi, lo faremo, me le segno tutte le vostre richieste, quindi non vi preoccupate. E un'ultima cosa prima di iniziare la reaction ragazzi, andatemi a seguire su Twitch, lascio il link qui in descrizione. Oggi faremo una bella tirata, giocherò a poker, farò qualche reaction, ascolteremo un po' di musica assieme, sarà divertente, dai, monetizziamo questo canale assieme a quello di Twitch, sarà davvero divertente secondo me, eh. Comunque, quindi non mancate, eh. Comunque andiamo a far subito la reaction, dai. Raga, ho perso anche più di no, capisci, con il rap è così sfigato che ho perso anche più di bam. Il fatto che alla fine vedi che è sincera, ha vinto il tecniche perfette, cazzo me ne frega. Non importa, siamo molti. Bella lì, saluto la giuria e anche molti. È vero, ha fatto il triplete quell'anno Shakero, mi pare, no? Tyson, tecniche perfette e Carperiem, se non sbaglio. No, Carperiem no. Cazzo era che aveva vinto d'altro, non mi ricordo più. Vabbè, scrivetemelo voi, comunque lo sapete. Che alla fine fai cagare come danno i tempi, mi hai fatto partire per primo. Ho fame! Oh! Ah, fame! Il primo to the beat, il primo to the beat, scrivetelo chi se lo ricorda. Han fame! Le rime del to the beat, il fatto che sul quarto va. L'ha detto anche lui, l'ha detto anche lui. Aspetta. Beat, bella lì, riporto le rime del to the beat. No! Aspetta. Il fatto che sul beat, bella lì, riporto le rime del to the beat. Il fatto che sul quarto va fa culo non è schisse. Tu sei un cane che nuota, Federica Pedigree. Arrivo qua diretto, vedi non mi spacco. Non mi batte la persona alpina di Roberto Baggio. Oh! Ah! Quattro quarti vita da freestyle, fai sto video. Oh! Vedi tu sei comico, come quel cazzo di film e sei monotono. Arrivo mamma qua diretto, mia, vedi ce ne ho molte. Il fatto che sul quarto vaffanculo rime sciocche. Rimo di rovino, tu non sei sicuro di te stesso, se no saresti partito per primo. Sulla barra non capisci questa sera. Il fatto che sul quarto va fa brodo rima esperta. Mi chiamo nessuno, un po' come la sua presenza. Mamma mia, okay. Mamma mia, che minuto. Dai, Shakero. Quando voglio sono raffreddato come la febbre del sabato sera. Questo qua si sveglia venerdì prossimo con la febbre del sabato sera. Potente, voglio solo tutta quanta sta gente. Io ho vinto le tecniche perfette, tu ti chiami nessuno, è per questo che non hai vinto niente. Spacco, lui si chiama nessuno, io mi chiamo Shakero, ma non sei Ulisse, non so Penelope, sono io che con il pene lo penetro. Voi state tutti sull'attenti, un po' come in piedi sopra gli scappelli. Quando ho finito sei così riconoscibile che sembri rimasta fai coi capelli. Shakero, quello della Trinità. Rispetto a te, gli alcolisti anonimi c'hanno più personalità. Faccio sul pavimento, ti masturbo con l'indice di gradimento. Sei così anonimo che se lavorassi un giorno all'anagrafe andrebbe in fallimento. C'hai flow assurdi, se mi sfidate voi non siete surbi, non siete furbi. Sei così solo che nei tuoi sogni erotici ti masturbi. Non è stato male il minuto di Shakero, però preferito nessuno sinceramente fino ad Riga, ora. Dite chi parte, così il DJ lo sa, è il riferimento. Gli ha citato tutto, 4 quarti, gli ha citato le vittorie, tutto quanto, è stato pazzesco. Partiti. Senti che incastro, mo. Shakero flow crasso, bro. Non hai metrica, l'ostetrica che ti ha fatto partorire ha ricevuto l'ergastolo. Siamo soli, questo è il figlio non riconosciuto della Franzoni. Fuori posto come la Franzoni che spostò i passeggini. No!
genetiche, sei di elettriche, ti faccio così male che rifanno la scorsa edizione del Tecniche. Paco, cercherò le rime e te le incastro un po' come durante una partita di scarabeo. Ma che sei di elettrica, se la dai a Stephen Hawking diventa Amadeus. Sopravvite siamo in pochi, tu spacci le bustine perché sei Stephen Hawking. Il fatto che sul beat rima che ti varia, ti seghi con un cinese, gli rubi gli occhi in agua. Spacco, sai che sono in Cina. Ma non è Cina, Okinawa, è Giappone. Visto che ti sveglio, tu stai in Stephen Hawking, ti impicci con gli altri anticappati con la sedia di legno. Ah, che cazzo sta succedendo sul guardia? Sei confuso. Il genere delle tecniche contro me sta balbettando. Che ha detto, che ha detto, che ha detto? Ti impicci con gli altri anticappati con la sedia di legno. Che cazzo sta succedendo sul quarto? Il vincitore dei tecniche contro me sta balbettando. Mamma mia, faccio vedere un po' come si rappa questa sera. Mamma mia, devastante. Quando arrivo lo sai che sto incombente. Hai detto bene, spacco tipo sempre, balbuziente contro un balbu niente. Sempre, ma non questa sera. C'è gli stili sinceri, ti masturbi in campagna, Michele mi segui. Michele mi segui. No, non ci credo. No, no. Masturbo in campagna, Michele Misseri. No, vabbè, prima ha tirato fuori la Franzoni, poi Michele Misseri. Oh mio Dio, adesso non so neanche se mi ricordo. Quello che aveva ammazzato. No, aspetta, quello che era lo zio di Sara Scazzi, vero? Aspetta, andiamo a controllare prima che dico più stronzate. Al massimo lo taglio sto pezzo. No, ma mi pare di sì. Poi alla fine chi era? La cugina forse che l'aveva ammazzata, no? Sì, infatti, giusto. Ma chi era però? Era lo zio forse, non mi ricordo più, boh. Ma chi è che l'aveva uccisa poi? La cugina forse, mi pare, boh. Vabbè, che era gelosa, boh. C'è che lo sai che ti fotto tipo meno male. Bevo tipo genziane. Michele Misseri col trattore che spacca in tangenziale. Affanculo, che dice in un paio. Tu pensi che il melodramma sia un dramma di un vegano? Nella situazione rime troppo mitiche. Da sentire tagli in lettere e spesso di essere cannibale. Mamma mia, devastante, devastante. Però, c'è che era un po' sottotono, però. Queste sono le cose belle di questa roba che noi chiamiamo hip hop. Sempre quando si fa sul palco, zero cazzate, ribadisco. Però i nostri giudici hanno deciso di ascoltare il giudizio del pubblico, quindi hanno deciso per uno spareggio. Siete contenti? Minchia! Sentiamo quindi minchia. Due minuti di buon rap. L'argomento è il porto di Genova. Ok, porto di Genova. Due minuti, chi parte? Il porto di Genova, ammazzo. Parti tu, dai, visto che sei stato così. Che ci dici sul porto di Genova? Che rime tiri fuori sul porto di Genova? Boh, che tiri fuori? Una rima sugli squali, una rima sull'acquario. Vabbè, cazzo c'entra l'acquario però col porto. Boh, i traghetti, le navi crociere, boh, non lo so. Uno, non due, saprei che cazzo dire io. Zero to a hundred. Willa. Quando vuoi. Dai Drake. Sono io che parto. Tirate sulle mani per sta cazzo di patto. È per questo che combatto. C'è il cazzo così piccolo che al porto di Genova fa il plankton. Ripeto ancora, sei così galleggiante che fai la coppia di una boa. Rispetto alla situazione, la roba è troppo corta. Al porto di Genova, lui fa la concordia. No! Ecco che puoi dire sul porto di Genova. Ecco che puoi dire sul porto di Genova. Oh mio Dio, questa era devastante, eh. Fai la concordia. Perché galleggio, ma per la lunghezza. Cena. Pronto porto di Genova, mi è scappata una balena. Lo capisci che ti cago. Se fuori argomento perché io sono pure magro. Il fatto che sul quarto la rima è troppo metrica. Non serve un cazzo come un bagnino all'acquario di Genova. Shaker, lo sai, sei tu che mi sfidi, stronzo. Lo sai che se mi miri morto, prendi più pesci che in una gita dentro bikini foto. SpongeBob. Se la fusione con un pesce rosso. Vuoi talmente tanto cagare che ti ha sentito Nemo e ti ha smesso di parlare.
c'è che non ti mette a dieta. Lo sai che falco perché fisso, insisto. Io sono Patrick, la stella marina cometa che ha fatto nascere il pesce Gesù Cristo. Gesù Cristo sul beat lo capisci col barcollo, tipo la palla di pelle di Pollon. Nella situazione con la palla che ti rovina, tu sei la stella sul beat tipo la marina. Yo, lo sai che non mi spacco col flow che si immola. Io come una nave lo sai che ti faccio scuola. Ho fatto fare la nave scuola. Findus e se n'è andato col nodo alla coda. Tu sei nato da un titalino di Capitan Uncino. Tu sei Peter Pumper. Sai che queste rime sono improvvisate, ma non dire ste cazzate. Io da un titalino di Capitan Uncino, tu da una sgrillettata della sirenetta. Gambe levate. Sapiens. E ti ripeto, sul beat io ci provo, il cazzo il tuo nasello e puzzare lo stromo. Che spettacolo, che spettacolo. Ma chi ha vinto però? Ha vinto nessuno. Non lo so, è stato devastante nessuno, l'abbiamo sentito pochissime volte mi pare nel canale nessuno, ma è stato devastante, Shaker lo sapete bene, è un amico, uno dei miei favoriti, però è stato devastante, qui nessuno, ci stava assolutamente, comunque sembrava un po' sottotono Shaker, vabbè dai, ha vinto tutto, che volete, dai, comunque dai, ci divertiamo poi domani assolutamente a reagire a altre battle del Genova Hip Hop Festival. Spero che vi sia piaciuto il video ragazzi, lasciate un bel like, un commento e non dimenticatevi di iscrivervi al canale e attivare le notifiche, ci vediamo alla prossima, bella!